Io non so cosa mi prende. Fondamentalmente ne ho bisogno e boh. E sento sketch e fredde, mi trapassano l'animo. E sono egregie e belve che mi mandano in panico. E sono sempre quelle le più belle bestie che non si direbbe, ma ti mangiano il battito. E battilo col battito di un'ala di farfalla che balla mentre cala dalla cima di un attico. In un attimo catartico che ti separa dal mondo, che sarà pure bello ma non fa caso nostro. Noi quel mostro nascosto nel buio del cervello, ed è quello che sento e spengo se perde il posto. E posso dirti il nome, il luogo e la situazione, aggiungere colore, slegare i fili in tasca e far sapere a tutti che passa. Ma sarebbe una farsa e basta. Ma sarebbe una farsa e basta. Come se importasse solo il fine, che alla fine giustifica i mezzi. Come se non sapessi che di mezzi bicchieri è da ieri che li puoi riempire. E pile e file di scarti, poi di rimpianti e fili spezzati che mi dicono quati che del succo sti cazzi del contorno che non puoi scordarti. E parti, dico che aspetti, niente si crea né si distrugge, ma le rinunce, i cambiamenti, la distruzione della forma la ometti. Se ci rifletti pensi siamo tutte stronzate, tutti sti detti letti vanno riformulati, ma i lati mutilati dati per dispersi. Cosa cazzo ne so e cosa cazzo mi stressi?